E ora ce ne andiamo con le protagoniste. Partiti. Allo steccato e Sognando la cometa, all'esterno Grey Bet, Canarina, Jadel, Jolly of Naitiri, Katie Again, Riva dei Pini, Rocca Malatina e Rock of Mile. E in leggero vantaggio lungo la corda Sognando la cometa davanti a Canarina, Jolly of Naitiri, Grey Bet, Jadel, Rock of Mile, Katie Again, e in vantaggio Sognando la cometa davanti a Canarina, Grey Bet a centropista, Jolly of Naitiri, Riva dei Pini, passa Grey Bet davanti a Canarina, Riva dei Pini, Jadel, Jolly of Naitiri, è facile Grey Bet davanti a Riva dei Pini, Canarina e Jadel. E allora questa può essere effettivamente una buona cavalla, loro la facevano in scuderia proprio buona, è una Camacho e quindi insomma per come ha vinto lascia una bella impressione indubbiamente. Consistente anche Riva dei Pini, attenzione, ha tutto da migliorare. Ho l'impressione che qui siamo finiti a contatto di femmine interessanti, perché le linee di Canarina e di Jolly of Naitiri non erano poi negative, anzi, e in fondo Canarina ha lottato, e queste le due che gli sono davanti, soprattutto la vincitrice, bene. Troppo bene, troppo bene. 271, fammi sottolineare anche, Mario, che è una yearling acquistata all'asta selezionata ITS a Settimo Milanese per 4.000 euro, quindi un bel acquisto